Roscello a Brescia sponso il suo dialetto in treno Se io sta musica la sento così forte, nelle tue orecchie che è che io stai a sentire? It's Narcos Ma vici te ne beve? Allora, devo aver esagerato, pensavo fossero un po' più discreti Però sono stupendi Non male Roscello mi sa che di Brescia hai solo il cognome